di quello che fanno normalmente le tre print, perché è un pezzo un po' diverso, come ogni tanto ci piace fare, è un pezzo di Simona Molinari, però il titolo è, come dire, evocativo, portate gli uomini. Lei si chiama Michelle... Che è qua? Vabbè. Michelle Beck di Sarbraia, non può lasciare niente nei camerini, tu ruba. Tanti anni fa, pensavo che sarei rimasta sola, ma ora sono io, diciamo che ho imparato. Chi resta solo non può mai selare i desideri suoi, e non dovrà perdere in te canzioni. Io giuro che, in Roma, proprio non so resistere. Portate gli uomini, che mi divertirò, con loro giocherò, finché verrà mattino. Chi resta solo non può mai selare i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi. Io dico che è facile, mandare un uomo in estasi, su indossi in rossa, leggeri. Chi resta solo non può mai selare i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi. Chi resta solo non può mai selare i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi, e non dovrà perdere i desideri suoi. Temile alemai, se sopira mai, non te la puoi prendere, perché una rosa plonge sai. A colazione l'uomo io credirei, sono socievole, mi piace così. A mezzogiorno l'amorino e poi potrei saziare con due ridotti, se vuoi venire qui per l'ora del me, come biscotto puoi usare anche me. Nei torpevoli hanno due strade anche se posso impazzire se sono tre. Dopo il traluncio mangio ancora di più, alle mie cinesi hai evitato anche tu. Poche portate sta in giro perché, ha detto un resto, verrai con me. Portate agli uomini, mi divertirà, con loro doverà, perché verrà avanti. E' un resto che è il mio potere un po' Per avere un chance di rinforzare più, se si ha due uomini. E' un solo uomini. grazie per questo pezzo di troiesche che hai fatto le ragazze sono contente che hanno detto che è discriminatoria pensato solo agli uomini e non a loro quindi adesso ti butti sul tavolo che hanno mangiato la torta e io mi ho venuto a fare bene carne Michelle Mechalister-Bright